Va ora in onda Cultura e Arte con il professore Andrea Rognoni. Eccoci qui, buona Padania, buona Benacchia, buona Italia a tutti. Siamo arrivati al 19 settembre e domani, il 20 settembre, data che viene riprodotta da tantissime vie in Italia, sono 150 anni dalla breccia di Porta Pia, cosiddetta breccia di Porta Pia, cioè praticamente la fonte dell'annessione di Roma, della città di Roma, al Regno, diventandone capitale, e poi alla Repubblica Italiana. Avremo come ospite illustre sicuramente Paolo Gulisano, che nel suo mirabile eclettismo si interessa anche da tempo di storia d'Italia, dal punto di vista ovviamente di una visione molto critica che anche oggi avremo in modo di sottolineare. Prima però qualche riflessione, perché durante l'estate, come spesso accade, sono passate a miglior vita un sacco di persone. Voglio citare Sergio Zavoli, ovviamente, che è stato il patron del giornalismo italiano, diciamo capogruppo di un gruppo che adesso ha davvero 90 rotti anni, e di cui è morto tra gli altri anche Arrigo Levi, che è stato un giornalista di battaglia politica, soprattutto sul fronte orientale. Sono persone che conoscete, è inutile ancora stare qui a commentare il valore incommensurabile di uno Zavoli che si è distinto soprattutto grazie anche a una voce spesso cristallina, chiara, su tantissime inchieste che hanno caratterizzato la storia del giornalismo televisivo, con grande successo, con un seguito che era legato certamente anche al fatto che non esistessero le televisioni private, ma certamente anche al fatto che questi personaggi, questi giornalisti erano di un'autorevolezza davvero straordinaria. Ecco, tra gli ultimi a passare a miglior vita voglio segnalare brevissimamente Franco Maria Ricci. Franco Maria Ricci è stato un editore, un grafico, quindi anche artista, editore soprattutto di prestigio, parmigiano, ha fatto tantissimo per la città di Parma, ma naturalmente poi ha editato tantissime cose belle, ma proprio non belle nel senso che noi diamo di questo termine a qualsiasi rivista che ci piaccia e che si distingue dalle altre. Si parla di carta patinata, si parla di illustrazioni a richiesta di grandissimi grafici, appunto pittori incisori, si parla di argomentazioni spesso e volentieri molto sofisticate, dall'arte all'alta cultura, all'alta cucina, come è poi tipico del mondo emiliano, e a tantissime altre realtà che sono legate anche a Fontanellato, alla cosiddetta Reggia di Fontanellato, in provincia di Parma, e tutto quello che è accaduto in essa. Il personaggio era un personaggio molto noto nell'ambiente emiliano, ma più in generale era noto a chi ancora aveva quel gusto e quella capacità di leggere, che è la cosa primaria di questo mondo, perché purtroppo siamo oramai in una società dello spettacolo, le comunicazioni, internet, eccetera, e si tende a ipovalutare, cioè a dare una valutazione negativa della lettura. Invece la lettura, quindi con tutto quello che si trascina dietro, perché nella lettura l'occhio lavora, la lettura è qualcosa che rimane la base non solo della cultura, insomma, della vita, dell'approccio con la vita. La lettura ovviamente di qualcosa che abbia a che fare con il senso ultimo delle cose è maggiormente interessante e stimolante, naturalmente. Franco Maria Ricci, in un'epoca in cui sostanzialmente stava già decadendo tutto un mondo classico dell'arte, dell'illustrazione, della stampa, lui ha fatto quello che era possibile fare con grande stile e con grande forma. La rivista FMR appunto ne dava testimonianza, poi sarà raccolta e reeditata da qualchedun altro. Seconda notizia che vi volevo dare, che è legata sempre al mondo delle riviste d'arte, è abbastanza
così imprevista ed è molto così sgradevole, almeno per diciamo così la diretta esperienza che ho fatto io della collaborazione con questa persona che vi dico, perché è stato dato annuncio da Facebook, dal suo sito Facebook, in realtà poi è il sito anche della rivista Arte-In, che Lorella Pagnucco Salvemini non sarà più la direttrice della rivista. Noi parliamo di un'esperienza di Lorella Pagnucco che la veneziana, con però antiche origini anche attraverso il prozio di Salvemini, ovviamente pugliese. Sapete tutti che Salvemini è stato il padre del federalismo, ma adesso non voglio tornare indietro. La Pagnucco diciamo era padrona nel senso buono, nel senso parona in Veneto appunto, dirigeva la rivista dall'ormai lontano 88, quindi stiamo parlando di 32 anni che hanno portato Arte-In ad essere conosciuta in tutto il mondo, tanto che negli ultimi 10 anni abbiamo avuto la versione Arte-In World, appunto Arte-In Mondo, che aveva la traduzione diciamo anche già in cartaceo in inglese, quindi per doppia lettura italiano-inglese, e tutta una serie di iniziative soprattutto per l'arte contemporanea che hanno permesso alla rivista, e grazie alla solerzia, all'arguzia, alla lungimiranza, alla bravura di Lorella, di riuscire a sopravvivere in un mercato difficile che abbiamo visto depauperarsi col passare del tempo, tanto che è rimasta soltanto la rivista Arte della Mondadori, il giornale dell'arte di Allemandi e poca altra roba. Anche la Rizzoli ha dovuto chiudere Ars già qualche anno fa, e cioè le riviste d'arte a vari livelli, in varie forme, che non siano quelle legate a cataloghi specifici di gallerie o di reti di gallerie, fanno fatica a sopravvivere. Perché appunto, già lo dicevamo parlando di Ricci, il problema è quello di un rapporto con un pubblico che ha perso la capacità di leggere, di studiare, di vedere, eccetera, eccetera. Non è un pubblico che non si interessa più di arte, anzi, i numeri dell'ingresso alle mostre a certe gallerie conferma il contrario, però purtroppo il rapporto che si è instaurato tra la popolazione di media cultura e il dato, il quadro, anziché diciamo la performance artistica, è miseramente crollato dal punto di vista della qualità, perché appunto non c'è più la mediazione della critica d'arte, che è andata, esiste ancora certamente, ma è andata dissolvendosi a vari livelli, in varie forme, producendo personaggi televisivi che abbiamo visto tutti, ma che non hanno poco più a che fare tanto con l'arte. E se no c'è tutto questo insieme di elementi che fanno capo ai social, dove si parla tanto di arte, certo, chi si è interessato ad arte propone tutta una serie di spunti a vari livelli, storico, anche per l'arte contemporanea, però appunto ha fatto sì che appunto le stesse riviste ne risentissero, perché diminuivano progressivamente i lettori, specialmente sullo stampato, ma anche la versione in rete non ha poi, cioè in generale voglio dire, non ha poi quei numeri che uno si attenderebbe di avere. Ecco, detto questo, Lorella Pagnucco Salvemini, sorta di pioniera del mondo millennials, per tanti motivi e tanti gusti, anticipatrice di spunti che poi appunto hanno trovato collocazioni in varie forme, in varie misure. Stiamo parlando certo di arte contemporanea e non di arte classica, anche se lei è a conoscenza perfetta anche della stessa. Ha deciso di porre fine, dopo 32 anni, alla sua esperienza, ecco, direzionale, dove aveva avuto modo tra l'altro di esprimere nei suoi editoriali tantissime cose importanti. Mi ricordo la polemica su Cattelan, la polemica su The Passion, del film The Passion. Lei aveva preso una posizione neanche troppo peregrina sul fatto appunto
cui andava sottolineando come troppo sangue richiama altro sangue e via dicendo. Poi dopo si può essere d'accordo, non d'accordo, ma anche certe sue prese di posizioni provocatrici, tipiche di Lorella Pagnucco Salvini, hanno fatto scuola, hanno fatto epoca. Vedremo, perché lei sulla pagina Facebook promette ritornerò in che forma e in che misura. Noi sappiamo che la rivista si era anche trasferita da Mestre a Viareggio, tutto questo legato all'amore eccezionale che ha la nostra Pagnucco nella Versilia, per la Versilia, ecco, che trova sua seconda patria rispetto alla Laguna e alla Serenissima, che pur sempre ha amato in maniera indiscriminata. Bene, vedremo poi gli sviluppi della situazione. Questa la notizia però ha lasciato un po' tutti basiti, e ci si chiede, ecco, un po' cosa ci sia stato dietro e dove poi vada a parare complessivamente la critica d'arte in Italia, le riviste d'arte che poi noi che ci interessiamo d'arte amiamo così tanto da riuscire ancora a leggere e a seguire. Bene, adesso noi entriamo un po' nell'argomento di oggi, che è la ricorrenza dei 150 anni della Breccia di Porta Pia, il famoso 20 settembre, che domani verrà celebrato anche in termini ufficiali e istituzionali, in quanto 150 anni, pensate, un secolo e mezzo, sono davvero importanti, né più né meno del bene e nel male, si intende, dei Mille, della spedizione dei Mille, che risale a 10 anni prima, e quindi la fondazione del Regno d'Italia, eccetera. Però noi dobbiamo sempre avere in mente che se non ci fosse stata la Breccia di Porta Pia, Roma non sarebbe poi diventato automaticamente, dagli anni 70 in poi, quindi praticamente da 150 anni, la capitale d'Italia, che era Firenze ancora al momento tra il 65 e il 70. Adesso vediamo se il nostro caro regista Colombo è stato in grado o già sta facendo l'operazione di contatto dell'illustre ospite che abbiamo oggi, Paolo Gulisano. Sentiamo un po' com'è la situazione? La seconda opzione che hai detto, Andrea, ne approfitto per salutare te e i nostri amici ascoltatori, quindi stiamo chiamando l'ospite e sarà con noi tra poco. Certamente. Paolo Gulisano, come sapete, si interessa del mondo britannico, si interessa di tantissimi argomenti a livelli letterari, storico-culturali, che hanno permesso anche a moltissimi che non hanno quella dimestichezza col mondo celtico, neoceltico, eccetera, di riuscire a capire come e che cosa viene vissuto, nella perfida Albione, si diceva una volta, oppure nelle isole limitrofe. Ad ogni modo, oltre a questo, e oltre a essere un noto epidemiologo, ma oggi non parliamo, perché nelle mie trasmissioni non voglio parlare assolutamente di argomenti sanitari. Io sono uno storico, un filologo, un filosofo, un linguista, non sono in grado di affrontare certe tematiche, anche con chi certamente come Paolo ha un'esperienza eccezionale. Pronto? Sentiamo un po' se è in contatto Paolo? Pronto? Ci sono, ciao. Ciao Andrea. Qua, Paolo Gulisano. Allora, stavo appunto cercando di far capire ai nostri ascoltatori la trama della tua ricca e composita personalità, che tra l'altro appunto, cioè non è che non sia conosciuta, ma diciamo ci sono stati anni in cui avevi più parlato in maniera più forte e chiara anche di questi argomenti. Riguarda un po' la storia d'Italia, usiamo questa espressione un po' generica, anche un po' putrida nella sua classicità. Ora sono 150 anni, caro Paolo, che noi ci ritroviamo con Roma violata dalle truppe militari dell'esercito piemontese alias poi italiano. Che cosa successe allora? Molti sanno, se lo sanno lo rinfreschiamo, sono passati 150 anni proprio perché era il 20 settembre del 1870, ma da allora poi la storia non solo della penisola ma anche d'Europa e del mondo, ha preso una piega che è legata certamente a quello che accadde allora.
Allora, siccome appunto la riflessione sul risorgimento è complessa, estremamente complessa, e va anche distillata a seconda non dei punti di vista generici, insomma, ma dei punti di vista di percorso e di indagine conoscitiva, perché la ricchezza e la complessità della questione è enorme. Stiamo parlando di anni soprattutto che vanno tra gli anni 40 dell'altro secolo ancora, e ancora, per capirci, visto i postumi e i rappezzamenti, gli anni 80-90 almeno. Poi dopo tutto quello che c'è stato nel Novecento è certamente anche la ricaduta, il riflesso di quello che accade allora. Allora, noi abbiamo spesso e volentieri una forma di florilegio automatico o recondito, perché spesso chi non ne parla dice beh, ma tanto voi sapete, o se no diventa noioso, dà per scontato qualcosa, cioè dà per scontato in una certa forma di pensiero dominante che quel benedetto 20 settembre finalmente, Paolo, finalmente nasce l'Italia tanto sospirata dai patrioti. Allora, una tua prima riflessione, Paolo, vai. Certo, allora intanto grazie Andrea, grazie per questo invito a tornare appunto a far sentire la mia voce agli amici di Radio Padania Libera, e su un argomento che certamente quello del risorgimento fu una decina d'anni fa, 20 anni fa, insomma, uno degli argomenti forti che toccavamo anche per sottolineare la nostra identità, che è un'identità dei popoli lombardi, del popolo lombardo, del popolo veneto, diversa comunque da quella del resto della penisola. E se magari oggi certe tematiche non sono più, diciamo così, nell'agenda politica, io credo che è giusto che rimangano comunque nel dibattito culturale. Anche perché credo che sia sempre importante capire, e che anche nuove generazioni capiscono, come è nato questo paese, come è stato, cioè la Repubblica Italiana, ex Regno d'Italia, come è stato assemblato con la violenza, con la forza, con diciamo così anche l'oppressione di quelli che erano i popoli liberi, degli stati liberi di questa penisola. Il processo risorgimentale appunto ha la sua conclusione, il suo culmine il 20 settembre 1870, la presa di Roma. Roma diventa quindi la capitale, che quindi verrà spostata da Torino, come era inizialmente, poi a Firenze, che forse secondo me era la capitale ideale, perché era la capitale anche della cultura che vuoi definire italiana, della cultura della lingua, eccetera. Ma si voleva a tutti i costi la conquista di Roma. E per motivi anche simbolici, e questa data infatti poi fu eternata, lo sappiamo bene, le nostre città, quasi tutte le città hanno una via, una piazza 20 settembre, immancabilmente scritta con le due X, cioè i numeri latini, no? Quindi a rimarcare anche una romanità della conquista, dell'impresa e dell'evento. Ecco, questo da una parte certamente era il culmine del processo risorgimentale. Io vedo che in questi giorni anche gli organi di stampa, di regime ne parlano poco, forse ormai tutto è acquisito, non ci sono più, come dire, appunto forti organizzate opposizioni all'italianità, al nazionalismo italiano. Io ricordo solo invece 10 anni fa, per il 1860-61, appunto i 150 anni dell'Unità d'Italia, ricordate che il can mediatico che c'era proprio per sostenere in tutti i modi l'idea di un'identità italiana. Ecco, ricordare questa data significa quindi ricordare quel tipo di politica, di cos'era stato il risorgimento, fatto anche di azioni militari. Appunto quel giorno, 150 anni fa, piombarono su Roma la bellezza di 60.000 soldati guidati dal generale Raffaele Cadorna, con una divisione affidata a un noto macellaio che si chiamava Nino Bixio, che si era già distinto per le stragi
durante la conquista del sud, del Regno delle Due Sicilie. Insomma, questa orda militare si abbatté sulla città, sulla città eterna, sulla città comunque sacra alla cristianità di tutti i tempi. E era la fine anche del potere temporale, potremmo dire. E qui oggi sappiamo che la Chiesa, la nuova Chiesa, soprattutto la Chiesa del post-concilio, ha ritenuto quell'evento che invece al tempo fu vissuto in maniera drammatica, perché appunto Roma non era la capitale d'Italia, Roma era stata per secoli la capitale della cristianità, la sede della Chiesa cattolica, e quindi guardavano a Roma da tutto il mondo, e forse a Roma avrebbe dovuto essere lasciato appunto uno status particolare come Gerusalemme, eccetera, una città considerata appunto sacra, ma invece doveva diventare la capitale d'Italia. Per cui dicevo, quest'orda che si abbatte e su una Roma difesa da pochi volontari, e questa veramente è una pagina commovente, perché c'erano le guardie svizzere, ma erano venuti a difendere appunto questa Roma cristiana volontari da tutta Europa, volontari irlandesi, volontari scozzesi, tirolesi, vandeani, c'era addirittura un discendente di Sarré, il grande eroe della Vandea, dalla Bretagna, cioè piccoli popoli che erano ancora anche in cerca di una loro libertà, come l'Irlanda, come la Scozia, eccetera, che però difendevano questa città, questo simbolo della Chiesa Cattolica. Ecco, dicevo che ai tempi per la Chiesa fu un evento drammatico, il Papa si considerò prigioniero da quel momento in poi, da quel 20 settembre in Vaticano. Poi purtroppo invece la Chiesa è cambiata, oggi la chiamiamo anche a volte Chiesa 2.0, e dopo il Concilio Vaticano II un altro Papa, un successore di quel Pio IX, appunto tanto odiato dai risorgimentali, disse che ma sì, tutto sommato perdere il potere temporale alla fine era stato giusto e quasi provvidenziale. Ecco, il potere temporale, sì, si può discuterne a lungo, in realtà poi non era più quel potere dei secoli medievali, rinascimentali, eccetera. Ormai lo Stato della Chiesa era ridotto a appunto Roma città, i dintorni, Civitavecchia e poco altro, no? E quindi era semplicemente uno spazio anche simbolico che però consentiva alla Chiesa di non essere asservita a nessuno, che non era cappellana di nessuno. Mentre oggi, guardando quella che è la Chiesa di oggi, la vediamo sempre più comunque a volte addirittura connivente con certi poteri forti, con certi interessi, eccetera. Quindi tutto sommato quel potere temporale che non ha più, quello sfarzoso, magari anche il debito del Rinascimento, era comunque una garanzia di libertà che la Chiesa andava tutto sommato a perdere. Quindi una pagina dolorosa, quindi quella del 20 settembre 1870, ecco, per i cattolici. Certamente. Ecco, non dimentichiamoci che si trattava del più antico regno d'Europa, il più antico regno d'Europa, Roma, e che l'immagine proprio che noi poi anche a scuola, la scuola ancora degli anni 60, io ho 64 anni, degli anni 60 era fatta così, andava da Muzio Scevola alla Breccia di Porta Pia, l'immagine della breccia, cioè di una miracoloso buco che viene fatto per riuscire a superare questa roccaforte, evidentemente dal punto di vista risorgimentalista satanica dal loro punto di vista, no? Che impediva il normale svolgersi della vita italiana. Ecco, questo è terribile ed è stata inculcata nella mente di tanti fanciulli per tantissimo tempo, e adesso, come hai detto tu, dietro le righe non se ne parla più tanto, proprio perché si sa che la patata è bollente, ma intanto non si rimuove quell'immagine e quella ossessione. Mi sa che siamo arrivati al break, chiedo conferma al regista? Conferma che arriva, Andrea.
ecco, sta per arrivare, quindi l'immagine è stata terribile, c'è poca differenza fra certe figurine, ecco, che riguardano l'antichità di Roma, da Muzio Cevola a Messalina, e quelle che riguardano questa pagina, appunto, perché evidentemente dal punto di vista implicito dell'inconscio storico quell'antichità romana sacra era stata violata e maltrattata dal mondo papale. Ecco, adesso sta per arrivare la pubblicità, mi sa che dobbiamo risentirci fra 1 minuto e mezzo, 2. A dopo. A dopo. Con te ovunque, RPL la tua radio. Scarica l'applicazione per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiorpl.it. Cosa aspetti? Stiamo ritornando in diretta e mi sembra che ci sia già una telefonata che ci riguarda. Sentiamo, pronto? Sì, salve Andrea da Torino. Sì, salve. Salve. Dunque sì, ricordiamo la breccia di Porta Pia, ma ricordiamo anche quello che ci è costato tutto quanto, grazie ai scellerati accordi di Plombières che quel fenomeno di Cavour ebbe il coraggio di firmare e che ci costarono Nizza e Savoia. Ma ricordiamo anche il massacro di Torino, ovvero la popolazione di Torino che si stava opponendo al trasferimento della capitale a Firenze e fu dato l'ordine di sparare contro la folla e una cinquantina di persone furono le vittime di questa opposizione all'opposizione. Ecco. E una semplice considerazione. Allora, il Regno d'Italia, che poi il Regno d'Italia come poteva essere il Regno d'Italia quando fu proclamato nel 1861, visto che mancava Veneto e niente meno che Roma, il Regno d'Italia decise di andare a conquistare e a demolire lo Stato Pontificio. Ma siamo sicuri che in quel periodo i romani stessero proprio così male sotto il Papa? Magari loro non gliene poteva fregare di meno, come avrebbero detto loro, no? Quindi ci hanno guadagnato o ci hanno perduto i romani passando da il potere del Papa al potere dei Savoia? Grazie dell'intervento molto puntuale. Sentiamo Paolo, come lo commenti?
Sì, Cato, grazie per questo intervento che Ecco, ci puoi ricorda alzare al anche... massimo la voce, Paolo, perché Sì. anch'io ho qualche difficoltà. Prego, scusa. Sì. No, ci ricorda anche una cosa interessante, ha ricordato appunto gli accordi di Plombières. L'Italia è nata anche con accordi, con sottobanchi, con cose poco chiare, con addirittura amanti mandate nel letto del capo del regno francese, quindi tutta una serie di manovre sempre lerce e poi contraddimenti, anche perché appunto gli accordi erano che Roma non avrebbe dovuto essere toccata, quindi invece vengono stracciati, si passa sopra a questi patti e si fa quello che si fa. Poi giustamente l'ascoltatore ha ricordato appunto la strage di Torino, che sarà seguita poi dopo un po' di anni, ricordiamolo, da quella di Milano nel 1898, quando il generale Bava Beccaris fa sparare coi cannoni sulla gente che chiedeva pane. Quindi è nato così lo Stato unitario italiano e bisogna ricordarlo. Con questa mitologia anche, come dire, prima Andrea ricordava giustamente che si voleva sbarazzarsi della Roma cristiana e si voleva ritornare appunto alla Roma dei Cesari, alla Roma legionaria. Ecco, quindi tra l'altro di solito quando si parla di questo tipo di romanità si pensa al fascismo, ma in realtà ben prima del fascismo fu l'ideologia risorgimentale a guardare a quel tipo di Roma. E Lino di Mameli lo esplicita chiaramente, schiava di Roma, quindi un'Italia schiava di Roma, ma quale Roma? Appunto non la Roma dei papi, non la Roma degli artisti, la Roma di Michelangelo, la Roma dei capolavori rinascimentali, ma appunto la Roma marziale, la Roma legionaria, la Roma di Scipione l'Africano, la Roma di Giulio Cesare, eccetera. Quella è la Roma idealizzata nell'ideologia risorgimentale, nell'inno di Mameli, che io lo voglio ricordare una volta di più, l'ho fatto spesso ai tempi qui da RPL, dalle frequenze RPL. Io pongo obiezione di coscienza rispetto a Lino Mameli, io non lo canto e non lo canterò mai, perché appunto non dimentichiamolo che Goffredo Mameli era morto proprio durante un primo tentativo di assaltare Roma, la Roma dei Papi, nel 1848, quando era stata fatta quella rivoluzione voluta da Mazzini, la Repubblica Romana, e Mameli era tra quei volontari che stavano sparando al Papa e morì tra l'altro colpito da fuoco amico, quindi una fine quasi ridicola. Ecco, detto questo, che mi sembra importante, per giustamente puntualizzare semplicemente che cos'è la storia italiana, costellata anche veramente di episodi di brutale violenza contro quei popoli che si volevano andare a liberare, no? È stato così nel 1860 verso i popoli del sud, lo sarebbe stato in qualche modo anche nel 1866, giustamente prima il nostro ascoltatore ci ha ricordato, Stato unitario, però mancava ancora il Veneto, che era ancora libero sotto l'Austria, felicemente sotto l'Austria. Poi venne assorbito nel 1866, annesso, e quel Veneto che fino a quel momento proliferava sotto l'Austria conobbe veramente un impoverimento spaventoso. Il Veneto diventò terra di emigrazione per tanti anni, perché proprio le politiche nazionali italiane avevano penalizzato fortemente l'economia veneta, riducendola alla miseria, e centinaia di migliaia di veneti dovettero lasciare la loro terra e andare in America, in Francia e così via. Quindi anche questa è una pagina dolorosa. Senti, prima hai citato le guardie svizzere. Voglio Sì. ricordare un bellissimo monumento che c'è a Lucerna, che è veramente straziante, con un leone
che diciamo fa da pendant col nostro leone del San Marco, nel senso che è un leone così bello che è anche in grado di trasmetterci il problema, cioè tutte le guardie svizzere morte sia durante la rivoluzione francese, poi adesso appunto nell'assedio di Roma eccetera e quant'altro, che non vengono mai ricordate, perché di solito l'immagine che passa nelle televisioni è quella folcloristica di 4 alabardieri ben colorati che fanno finta di far la guardia al Papa. Poi di questi tempi e con questo tipo di pontificato è ovvio che la cosa diventa quasi una barzelletta. Ricordiamo invece quanto le guardie svizzere, quindi tutto il mondo elvetico, abbia dato l'anima per difendere questa realtà, perché se no noi non rendiamo onore ai veri protagonisti della storia. Questa è la mia idea. Certo, ecco, la storiografia ufficiale, quella che si insegnava, si insegna ancora a scuola, appunto parla di una Roma quasi occupata da stranieri, da truppe straniere, appunto gli zuavi pontifici, le guardie svizzere, eccetera, eccetera. Quasi fosse che appunto si trattasse di una città italiana che anelava veramente a ritornare in seno alla grande patria. Giustamente prima, sempre riferendomi alla telefonata dell'ascoltatore che diceva ma siamo sicuri che i romani volessero diventare italiani? Assolutamente no, avevano decisamente meno, come Stato pontificio, meno tassazione, non avevano il servizio militare che invece poi veramente distrusse anche questo. Non dimentichiamolo, 7 anni durava la naia nell'Italia unita, nello Stato sabaudo. Certamente, ci sono stati alcuni film con Sordi e Manfredi che hanno cercato negli anni 60-70 di tratteggiare quel mondo, però francamente un po' per l'impostazione eccessivamente comica, un po' per tutta una serie di dietrologie che è difficile narrare, il successo è stato un antisuccesso, nel senso che non hanno fatto luce su quello che era veramente accaduto contro il povero, ai danni del povero Papa Re, che certamente nel cuore di un certo tipo di romanità è rimasto ancora presente tantissimo. Ecco, sulla scelta del non expedit di Pio IX, tu come la commenti? Cioè, fu qualcosa comunque di giustificato nella sua brusca vitalità negativa, oppure si sarebbe potuto fare qualcosa di diverso rispetto al non expedit dal punto di vista del mondo dei fedeli cattolici, si intende? Certo, allora dal punto di vista giuridico era, come dire, un passo perfetto, cioè legittimo, perché appunto c'era uno Stato, come dicevi tu prima Andrea, che esisteva da anni, il più antico Stato europeo. Questo Stato viene aggredito militarmente, tra l'altro senza neanche una dichiarazione di guerra, proprio perché lo Stato italiano considerava Roma sua e quindi non fa nemmeno una formale dichiarazione di guerra. Era come se non riconoscesse l'esistenza, il diritto all'esistenza di questo Stato, quindi lo invade, lo occupa, manda, come dicevo prima, 60.000 soldati, più 4.000 camicie rosse, cioè appunto i briganti garibaldini, questa specie di formazioni paramilitari costituite da assassini che scorrazzano tra l'altro per Roma nei giorni seguenti, perché appunto non è che sia un ingresso trionfale, c'è una resistenza, poi a un certo punto appunto le guardie svizzere si arrendono militarmente, il generale Kanzler, che era appunto il capo, vuole parlamentare, Cadorna rifiuta, proprio non c'è il riconoscimento nemmeno di un avversario, della dignità dell'avversario, e quindi addirittura dopo l'ingresso, dopo aver cannoneggiato, ecco un po' strano, no? Che si vada a liberare una città cannoneggiandola, no? Quindi ecco, dicevo, dopo la resa iniziò per le vie di Roma, lo voglio ricordare perché ci sono proprio vittime pontificie di questi zuavi, di queste guardie svizzere mai ricordate. Inizia proprio la caccia all'uomo da parte specialmente dei 4.000 assassini garibaldini, e per giorni e giorni ci sono appunto assassini che vengono fatti proprio così barbaramente, saccheggi, anzi Cadorna addirittura le proteste poi di Kanzler e delle autorità dice lasciate che il popolo si sfoghi. Quindi massacri, linciaggi, e non solo di
di guardie svizzere o dei volontari che erano arrivati, come dicevo prima, da tanti paesi, ma anche di sacerdoti, quindi di vittime veramente innocenti, e questo bagno di sangue fu il battesimo dello Stato italiano unitario. Ecco, mi sembra anche giusto ricordarlo, queste cose vergognose. Poi vengono presi 4.500 prigionieri, questi volontari stranieri, che vengono espulsi, scozzesi, irlandesi, bretoni, eccetera. E poi invece una sorte peggiore toccò a quei volontari, ed erano anche qua circa 5.000, che erano venuti dall'Emilia Romagna, dalle Marche, dal Veneto, dalla Lombardia anche, erano accorsi appunto per difendere il Papa, ed essendo comunque loro già cittadini italiani, vennero considerati traditori, accusati di tradimento per aver imbracciato le armi contro il tricolore, vennero deportati nelle fortezze di Alessandria, Mantova, Peschiera e Verona, in condizioni di detenzione durissime. Ecco, anche questo quindi è 20 settembre 1870, uno Stato che quindi inizia il suo cammino unitario in questo modo, con questi massacri, con queste detenzioni, con queste limitazioni della libertà, con queste vendette proprio personali su queste persone che erano venute unicamente per quel motivo, per difendere quella che era la capitale della cristianità. Certamente. Ecco, cercando adesso di vedere come si sono snodati i rapporti, cioè argomento complesso e non trattabile in pochi minuti, fra Stato e Chiesa, quindi alla fine fra Stato del Vaticano, per quello che era ridotto, insomma, in qualche maniera, no? Al di là del Tevere, no? Come si dice, c'è Trastevere, c'è una Trastevere laica, romana, delle puttanesche intese come pastasciutte, ma c'è anche tutto il mondo pontificale. Noi sappiamo che c'è una lunga tradizione laica, fra virgolette, che si dicente laica, che fa capo al repubblicanesimo, a un tardo mazzinianesimo, ma poi penso anche a figure come Spadolini, che scrisse un libro, no? Il Tevere più largo, eccetera, che ha cercato sempre di riuscire a condire la questione in maniera tale che ci fossero dei rapporti diplomatici che salvaguardassero al massimo quello che accadeva al di là del Tevere, però insomma il Tevere più largo significa che in qualche maniera quella cittadella doveva essere isolata al massimo rispetto al mondo che stava fuori. Ecco, tu pensi, non è facile perché siamo in una radio che ha anche delle funzioni metapolitiche, cercando di rabberciare un'idea di storia d'Italia di tantissimi anni, però ecco, tu pensi che questa realtà abbia contato veramente e abbia poi avuto un suo successo dal suo punto di vista, insomma, di riuscire a mettere un bel cerottone su tutto quello che veniva da oltre Tevere, oppure la cosa non è passata fino in fondo, oppure ci sono stati dei momenti in cui in qualche maniera c'è stata una revanche, una reazione che ha impedito anche al pensiero laico di riuscire a essere, come dire, autonomo dal suo punto di vista fino in fondo e non essere condizionato dalla Chiesa. Mi rendo conto che è un'argomentazione di enorme complessità, scusami, prego. No, certo, hai ragione. E poi in questa risposta continuo, perché non avevo dato, come dire, pienamente risposta alla tua domanda sul non expedit, no? Perché appunto Sì. 20 settembre 1870 finisce il potere temporale, a Roma viene occupata, Roma diventa italiana, Roma diventa poi la capitale dello Stato italiano, però inizia anche quella che viene chiamata, che gli storici chiamano la questione romana, perché non poteva essere sbrigato tutto. Certo, siamo arrivati, hic manibus optime, dice il re Sabaudo, piantano il bandierone tricolore, però da qui a, come dire, coinvolgere nella storia del paese il mondo cattolico, che appunto era rimasto fuori, si era anche opposto al processo risorgimentale cosiddetto, ecco, quindi diventa un problema. E poi il Papa, come dicevamo prima, dà ordine ai cattolici di non votare, cioè questo Stato realizzatosi in questo modo, che ha combattuto in maniera così accanita la Chiesa, non lo riconosciamo e quindi non eleggiamo
che poi sappiamo bene che erano anche elezioni farsa, si votava addirittura votava il 5% della popolazione, perché addirittura c'erano dei criteri di censo, poteva votare solo chi aveva un certo reddito, quindi pensate un po', il popolo non era assolutamente coinvolto. Comunque c'è questo autoesilio, cioè i cattolici erano esuli in patria, vivevano in Italia, pagavano le tasse all'Italia, erano costretti a fare il servizio militare in Italia, ma la Chiesa, come dire, li invitava a non collaborare più di tanto. Ecco, poi verso la fine del secolo nasce invece una sorta di collaborazionismo cattolico che tra l'altro è strettamente legato anche al progressismo cattolico, cioè la parte più progressista del mondo cattolico, quella modernista che cerca a tutti i costi la conciliazione, come poi venne chiamato. Ecco perché, quindi questa non è soltanto un po' una storia arcaica, settoriale, ma non si capisce anche come possa essere poi nata la democrazia cristiana. In fondo la democrazia cristiana nasce proprio come il partito della conciliazione, il partito che vuole, come dire, completare anche quello che aveva fatto il fascismo nel 1929 con i patti lateranensi, però coinvolgendo anche sempre di più i cattolici nella gestione dello Stato, facendoli diventare anche classe dirigente. Nasce l'Università Cattolica negli anni 20 proprio per questo. Il mondo cattolico durante la Prima Guerra Mondiale, come dire, si assoggetta, diventa collaborazionista, lo Stato costringe anche addirittura i preti, i seminaristi a fare la guerra, vengono arruolati, sono nei corpi di sanità, però c'è una specie di patriotizzazione della Chiesa italiana, viene messa definitivamente da parte tutta, come dire, quella visione che era stata anti-risorgimentale, eccetera. E bisognerà aspettare molto, molto tempo, potremmo davvero dire che solo con la nascita della Lega negli anni poi 80 che dei cattolici tornano a mettere come dire, in discussione il ruolo stesso della Chiesa, che, come dire, contribuiscono anche in qualche modo. La Lega, lo sappiamo bene, negli anni 80 e inizio anni 90 contribuì alla fine della democrazia cristiana con la richiesta di pulizia, mettendo fine a quel tipo di regime che chiamiamo oggi Prima Repubblica, ma anche cercando una diversa espressione del cattolicesimo in politica che non fosse quella, come dire, canalizzata anche dalle gerarchie ecclesiali all'interno della democrazia cristiana, che, ripeto, era sostanzialmente l'erede di quella posizione conciliatorista che voleva un abbraccio tra Stato e Chiesa, cosa che si poteva anche fare, però, ripeto, senza dimenticare tutto quello che era stato il Risorgimento, un anticlericalismo feroce, quindi non semplicemente una giusta laicità dello Stato e delle istituzioni, ma qualcosa di peggio, appunto un feroce anticlericalismo ideologico. E alla fine a questo anticlericalismo, come dire, fece da contrappeso il clericalismo, anche il collateralismo tra Chiesa italiana e democrazia cristiana. Quindi era tempo già negli anni '80 e così avvenne, ma forse è più che mai tempo anche oggi di una chiarezza su questi aspetti, uno Stato che deve essere laico ma non laicista, non antireligioso, mentre sappiamo bene quanto ci sia di antireligioso anche nelle leggi che oggi ci sono, che vengono fatte anche perché si approfitta di una Chiesa sempre più debole, sempre più fragile, sempre più imbelle e quasi tutto sommato ancora una volta collaborazionista con quello che è la politica di successo del momento. Certo, abbiamo cercato insomma di fare un disegno di come le poi sono state lette, quindi complessivamente quello che è stato il progetto, sa che io mi interesso soprattutto di storia delle idee in ambito politologico, quello che è stato il progetto del progressismo cristiano è stato fallimentare nella misura in cui voleva in qualche modo contrirsi a fare il mea culpa di qualcosa che non era colpa,
Ecco, quindi metterci in una posizione subalterna rispetto allo Stato, e le conseguenze le abbiamo davanti agli occhi, con la dissoluzione assoluta di una società di modello cristiano, assoluta. Dico anche in Italia, chiaramente, ovunque, ma certamente anche in Italia, in Padania, dove evidentemente tutto diventa oramai soltanto una questione di posticcio, commisurato a quel tipo di città del Vaticano che appunto si prostra di fronte ai grandi poteri internazionali, eccetera, eccetera, eccetera. Ecco, quindi questo per far capire ai nostri ascoltatori come 150 anni fa non nasce qualcosa di buttato lì casuale che ha avuto poca importanza, è stato decisivo nella nostra cultura, nella nostra sensibilità. Certo. E per questo io dico, dopo 150 anni, da parte nostra invece dobbiamo continuare a guardare all'esempio di quei coraggiosi, di quei ribelli, di quegli anticonformisti appunto che si schierarono, di quegli autonomisti, di quegli identitari che arrivarono appunto da piccole patrie a loro volta oppresse, come quelle che ho citato prima, Irlanda, Scozia, eccetera, per andare a combattere per la fede. Fu veramente una sorta di ultima crociata, quella del 1870, con esito sfortunato. Quei volontari internazionali venuti a combattere per la fede tornarono poi nelle loro case con una sconfitta, ma consapevoli che alla fine le porte degli inferi non prevarranno. Quindi noi dobbiamo raccogliere il testimone di quelle persone, di quei volontari, di quei testimoni della fede che combatterono 150 anni fa. Grazie moltissimo Paolo, è stato un intervento preziosissimo, anche perché, ripeto, o se ne parla o se ne parla poco oramai dell'evento, come hai detto tu, quindi pensiamo di aver dato un contributo interessante, ecco, al dibattito in una ricorrenza importante. Un grande abbraccio padano a tutti, grazie ancora Paolo, a risentirci, Venezia risorga Venezia per sempre, a risentirci. Avete ascoltato Cultura e Arte con il professore Andrea Rognoni.